Vai qui, subito! Porta, porta! Dai, Capri! Dai! Stingi, stingi! Dai, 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 stima! Dai, tutti sti su! Dai, dai, dai! Allora! Dai, porta! Dai! Vai loro! Porta! Vai, Capri! Dai, Capri! E tra chi? Sei! Sei di nuovo! Bravo, dai, premia Palla! Alene! E me! Occhia, occhia! E me! E gialli, gialli! Glialli, gialli! Occhia! Occhia! A presto! dai subita subita qui subita qui Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.